Nella prossima puntata... Sulla macchina di Singing in the Car c'è... Massimiliano Rosolino! I'm singing in the car for you. I'm singing in the car for you. Devo dire che sei molto, molto carino con quella cuffietta. Lo so, ma io con le cuffiette ci ho vissuto una vita. Ma senti, ma un campione, quante docce si fa? Docce almeno due al giorno, consumazione obligatoria. E dopo gli allenamenti sotto la doccia, che cosa canti? Pino Daniele, Napolé. Il grande Pino, Napolé. E allora sei pronto a farti la doccia con noi? Sì. Vai, facci sognare. Vai. Insaporati, insaporati. Come se avessi appena finito l'allenamento. Vai, la schiena, giù. Bravo. Napolé, mille colore. Napolé, mille paura. Napolé, buce, creatura. Che sai, ghiane, ghiane. E tu sai che non sei sola. La macchina di singing in the car non si ferma mai. Il prossimo a salire potresti essere proprio tu. Mi levo la. Mi levo la. Mi lavo la. Ti ti.